Scatman's World. Bella raga, sono il comandante veneziano, siamo a Austin Fioi, ottavo posto in griglia, previsioni meteo, sole pieno in Texas. E devi partire subito ragazzi, l'obiettivo è fare bene e arrivare terzi nel mondiale, perché se arriviamo terzi in classifica possiamo puntare alla Ferrari ragazzi, speriamo. Beh ragazzi, andiamo. Finalmente un bel sole americano e andiamo. E si va ragazzi, Gran Premio degli Stati Uniti. Grandissima partenza del Cume, very godo. Qua vediamo solo il cielo. Grandissimo Cume. Attenzione, una Mercedes va fuori intanto. Incredibile. Una Mercedes è uscita proprio un testacoda spaventoso. Però né ritiri e né virtual né niente, né safety. E siamo belli in forma ragazzi, siamo belli in forma. Dai comandino. Abbiamo Verstappen fortunati anche che è stato il bagar dietro, il classico bagarotto. Mamma mia che McLaren, ciao. Superato Gigi Hamilton. Superato il piccolo Gigi. Simply world class. Siamo in prima posizione ragazzi. Siamo veramente in un bel momento di forma. Speriamo bene. Dai comandone. Qua vado un po' lungo, va bene, ma non ho perso molto. Primo giro andato, primo di 28 giri Fioi. Fastest lap di veneziano, 1.43.600. E adesso solo cielo, tocchiamo il cielo. Per poi fare una curva di merda purtroppo. Brutta questa curva. Questo è il settore comendiano da prendere bene. Niente, ha preso male anche questo. Secondo giro partito malissimo raga, Potevo fare molto meglio. Non è andato malissimo ma neanche stupendamente. Dai Cuba, dai. Miscela 1,21 di carburante. Sfrutto la miscela in questi giri che sono fondamentali. C'è solo Gigi che tiene il passo. Bellissima giornata qui comunque in Texas, veramente non è prevista pioggia, solo sole. Mamma mia che male, presa anche questa, Cristo santo! Come stai tranquillo, cacchio, anche questa, niente. Sto giro è andato, qua ci supera anche Hamilton. C'è il controsorpasso, ma mamma mia che secondo giro orrendo. Brutto secondo giro ragazzi. Ok. Secondo giro andato ma veramente brutto. Cioè più lento del giro da fermo. Non ho parole. Ci ho fatto meglio il giro da fermo Fioi, vabbè. Dopo questo giro devo diminuire però la miscela. Questo ultimo giro con miscela grassotta. Perché possiamo fare bene anche qui ad Austin. Poi ragazzi il prossimo anno ci saranno cambiamenti nella difficoltà, Quindi la difficoltà aumenterà negli aiuti. E anche non lo so, adesso vediamo. Comunque ci saranno dei cambiamenti in atto. Potete finire bene questa stagione per avere la possibilità di andare in Ferrari e puntare al titolo.
Questo è l'obiettivo, ragazzi. Gigione c'è comunque, Gigione c'è. Se c'erano le qualifiche con la pioggia, cioè, perché ho fatto le prove libere con la pioggia, era sicuramente pole position. Con la pioggia hai capito che il cume c'è. Ok. Perfetto. Per Hamilton è molto vicino, eh. Giro record di Gigi. Fastest di Gigi. Ci stiamo avvicinando alla finestra del pit stop. Monteremo gomme super morbide. Madonna, ma com'è? Come sono messe le gomme? Ammazza, oh che usura qui in Texas. Usura veramente importante. Veramente un'usura molto molto potente. Sarà lotta vera con Gigi, sarà lotta vera, lotta pura, lotta vivissima con Gigi Hamilton. Io dopo però, appunto, io però non vado con le super, ma vado con le soft. Le preparo già, ecco, super soft le tengo dopo in caso. Questa è la mia strategia, diciamo, la strategia base del cume in condizioni normali. Veramente durano un cazzo comunque le super soft, mamma mia. Durano veramente. Ma stai zitta, porco. Bruttissima questa, brutta curva, ogni tanto sono delle sbavature inaccettabili. Mamma mia, comendino, porca loca. Ok, dai, altro giro andato. Ragazzi, do i box al prossimo giro. Next lap box in inglese puro. Uno di non scale forature, però devo, cioè, più allungo la prima sosta meglio è. Perché le gomme veramente non le sento più, fioi. Vediamo cosa riusciamo a combinare in questo Gran Premio americano. Abbiamo una strategia alternativa a disposizione. Ma basta. Non è vero, faccio ok, ma non è vero un cazzo. Perché non voglio assolutamente le super soft adesso. Ecco, io voglio le soft. È di nuovo veloce Pippo. Pippo Massa è veloce. C'è Palmer secondo. Ci devo andare ai box, una bella safety car. Dai, io che la chiamo come il nostro amico Grosjean fuori. Oddio. Vabbè, se esce mi spavento, fioi. No, non ci credo. Non ci credo. No, fioi. No, fioi, il cume è pazzo. È il crazy. È il crazy, signori. L'ha detto Edo Stella, lui che fa le pagelle. Veggente cume, fioi. Mamma mia, l'indovino cume. L'indovino cume è pazzesco. È pazzesco, signori. Ecco, vado fuori perché mi gaso. L'ho chiamata ed è arrivata. Ok, questo è un culo gigantesco perché mi dà la possibilità probabilmente di rimanere in testa alla corsa. Vediamo però. Ok, io punto alle soft. Forse è un rischio, non lo so, ma io punto alle soft. Tanto il Raikkonen in testa con le medie. Kimi in testa con le medie, il porco in testa. Pazzesco, fioi. It's incredible, come. It's incredible. Oddio, troppo indietro, quindi. Ok.
Mamma mia, pazzesco. Eccoci qua. Siamo secondi dietro a Kimi Raikkonen, che ha le gomme medie, ma non so, forse non è mai entrato ai box. Deve ancora fare la sosta. E siamo davanti a Gigi. Siamo ancora davanti a Gigi Hamilton. E si gode. Il piccolo Gigi deve soffrire il porco. Oh oh oh. Grandissimo. C'è safety car in pista, chiamata dal Cube. Incredibile veramente. Siamo pronti a ripartire, ragazzi. Siamo pronti. Vai. Green flag, andiamo. Si riparte subito, esco benissimo dalla curva e il Cube ci prova molto indietro Hamilton. Solo il cielo. E si va, ragazzi. Ci prendiamo la prima posizione di nuovo. Raikkonen indietrissimo, problemi con le sue gomme. Gomme consumate, ma il Cube ha chiamato la safety car, pazzesco. E adesso portiamoci a casa la vittoria, ragazzi, la possiamo fare. Siamo nel corso del 12° giro qui ad Austin, in Texas. Bravo Kuma. C'è molta tensione qui. Tanto Hamilton Bottas ce lotta, mi sembra, forse Bottas col terzo posto sta battagliando con qualcuno, ma non ho capito contro chi. Io sono molto concentrato, ragazzi, perché voglio questo terzo posto nel mondiale. Ed è fondamentale, il secondo anno di carriera. Una McLaren che grazie al Kuma ha fatto passi da gigante anche con Alfonso. La Williams però è la seconda forza del mondiale. La Ferrari in realtà è molto dietro, cioè la Ferrari in realtà forse facciamo un passo indietro, però con la Ferrari c'è più margine, più potenziale, possiamo arrivare alla vittoria, lo so. Giro record di Hamilton, di Gigi Hamilton o Hamilton, il mitico Gigione Fioi, che a noi piace pronunciare così. Dai, ragazzi, adesso dobbiamo assolutamente prendere un ritmo gara importante se vogliamo fare qualcosa, perché Hamilton ha le super soft. Errore bruttissimo. Sì, Hamilton deve andare davanti. Lasciamo passare Hamilton. Sto cantando, ragazzi, perché vorrei di bestemmiare in croato per l'errore che ho fatto. Sono delle super soft comunque Hamilton, questo è da dire. Quindi gira molto più veloce con le super soft, ha un vantaggio di mescola e di macchina anche. No, però come può tentare la staccatona. No, non le posso rischiare. Dai Come, porca trota. Buono. Dai che teniamo. C'è Bottas è dietro, che lui è il rivale anche per la costruttori con la Williams. Dai però. No, proprio. Vediamo come siamo messi a carburante. 3,22, abbiamo un po' di zavorra da togliere. DRS abilitato. Ragazzi, dobbiamo fare l'ultima sosta. Final sost nell'inglese cumendiano. Allora, chiaramente perdiamo il primo posto. Provo a fare la grande rimonta con le super soft. La vedo molto dura. Hamilton ha un passo. Poi si è ritirato anche Kimi. Si è ritirato anche Raikkonen, quindi un pretendente al podio. E questa è una cosa molto bella. 7 secondi da Hamilton abbiamo. Lui chiaramente ha già fatto la sosta. Vedremo, quanto bandiere gialle. Alonso fuori, non ci credo. Dammi ancora. No, beh, se me la dà ancora. Dammela ancora adesso. Da virtual, basterebbe la virtual. Adesso voglio la virtual, niente, non me la dà. Beh, non posso pretendere anche di chiamare la virtual, insomma. Vai.
Però ancora là Alonso, è ancora fermo. Hamilton mi supera chiaramente. E adesso ragazzi dobbiamo fare il miracolo per superare. Strategia comunque buona del Cume, che teoricamente è in seconda posizione. Un po' a rischio da Verstappen, ma il Cume se la tiene. Il Cume se la tiene alla grandissima. E adesso vediamo se è possibile recuperare su Gigi Hamilton. Noi abbiamo il vantaggio della mescola, lui però ha tanti secondi di vantaggio. 12 secondi sono tantissimi. Devo fare i giri da fenomeno super puro. Alonso ritirato, pazzesco. La classifica costruttori è molto male. E adesso vediamo se riusciamo a rosicchiare qualcosa. Come carburante mi siamo messi 1,97, va bene. Qua si è ritirato Alfonso comunque. Quindi Grosjean, Raikkonen e Alonso sono fuori dai giochi. Alcune informazioni su Magnussen. Sta rallentando. Problemi anche per Magnussen. Incredibile, anche Magnussen problemi. È sempre nel rettilineo. Virtual safety car. Incredibile, no, il Cume chiama tutto. Non serve a molto chiaramente. Che gara, fioi. Io la rischio. Fa un culo anche il Delta. Vabbè, niente. Non posso, rischio di penalità. Rischio la penalità. Che palle, però a sto punto forse mi ha danneggiato la virtual. Mamma mia. Sto Delta di merda, mi tocca fermarmi in pista, fie. Ok, siamo tornati in gara. Torna la velocità della corsa, ok. Ok, miscela grassa, ma Hamilton è in fuga, ragazzi. Gigione c'è. Purtroppo Gigione è in fuga. Comunque il Cume chiama le cose, incredibile. Il secondo posto è ben definito, nel senso del secondo posto c'è. Hamilton ha un rettilineo di vantaggio. Ha un rettilineo di vantaggio. Tanto Bottas terzo, supera Verstappen che era il super soft anche Bottas. 8 secondi da Hamilton comunque, 8 secondi da Gigi. Qua andiamo lunghi purtroppo. Sto facendo il possibile per recuperare, ragazzi, ci c'erano tante sbavature. La grassa c'è, sempre 8 secondi, purtroppo non riusciamo a guadagnare. Qua sbagliamo ancora, il Cume è nervoso, non ce la faccio, ragazzi, arrivare primo. Hamilton ha un rettilineo di vantaggio, è impossibile, deve fare un errore, l'unica chance è un errore, una foratura o una rottura del motore, solo queste tre cose. Speriamo. È lungo ancora, Dio Cristo. Niente, quando devo spingere per recuperare, è così. Niente da fare. Il secondo posto va benissimo, ragazzi. Cioè, saranno anche continuità con 2 vittorie, 2 secondi posti in 4 gare. Meglio di così, sinceramente. Sempre 8 secondi da Hamilton, irrecuperabili, però un secondo posto fondamentale, importantissimo. Comunque previsioni cumendiane, ragazzi, ho previsto la safety car, dopo 10 secondi è arrivata, e la virtual safety car che è arrivata dopo un po' di più, però pazzesco Beppe.
veramente incredibile. Questa McLaren è veramente buona, eh. Speriamo bene se solo con la Ferrari posso cambiare, se no rimango in McLaren anche il prossimo anno. Con un contratto di 2 anni. Mi posso svincolare solo dalla Ferrari, ma il discorso è che sta McLaren comunque la sento mia. Saremo a vedere veramente se verrà un contratto, qualcosa da parte della Ferrari, che però devo sviluppare velocemente perché è messa peggio della McLaren, porca puttana. La Mercedes vola ancora dopo la vittoria dell'altro anno di Rosberg del primo mondiale in carriera. Hamilton si avvicina al 4º mondiale invece, il primo dell'era comendiana. Complimenti, very compliment, very compliment. Veramente un secondo posto veramente buono. Un po' fortunato che Rosberg praticamente è un testacoda in partenza, Raikkonen fuori, safety car, un po' di casini, però la F1 che consideriamo di miscela standard per tranquillizzare un po' il motore, ormai Hamilton è in fuga. Noi adesso dobbiamo solo gestire l'ultimo giro, the final lap. Molto bene. Problemi per Perez. Scusate se non ho commentato, ragazzi, ma c'è poco da commentare, la gara ormai non ha più nulla da dire, solo questo però di bello che il Kuma è secondo. Ottimo secondo posto, molto bene. Buono, buono, dai. Gara tranquilla, insomma in realtà mica tanti ritiri, safety car, però l'abbiamo gestita bene, sono stati freddi nel momento giusto. E intanto Hamilton è campione del mondo matematico, questo non me l'aspettavo già. Eh sì, Gigi Hamilton ha vinto il mondiale. L'altro anno l'ha vinto Rosberg, quest'anno lo vince Gigi Hamilton. Complimenti a lui. Un bravo Hamilton veneziano, felice, secondo. Allora lasciamo terzi, consolidiamo, cioè insomma, diciamo che le possibilità ci sono, però non è ancora detta l'ultima parola, non ho ancora detto l'ultima parola, però insomma dai, possiamo gestire questo vantaggio su Bottas. Costruttori, penso sì, la Williams arriverà seconda al 100%. Per la Ferrari crisi nera, ragazzi, arriverà Vettel, mamma mia che disastro. Raga, un saluto del commendatore veneziano, Hamilton campione del mondo, veneziano, ancora terzo. Ciao!